Sui monti pallidi, lavra gli eterni in cantina, tra quelle cime, tanto vicine al sol, vicine al sol, soltanto il merito. Sono il personaggio del coro Monti Pallidi, nato nel 1967, per cui quest'anno compieremo il cinquantesimo anniversario. Il coro è nato sotto la guida del maestro Sergio Maccagnan. Durante tutti questi anni il coro è cresciuto vocalmente e ha avuto diversi numerosi successi, sia in campo nazionale che in campo internazionale, vicendo anche dei concorsi. Gli obiettivi da qui in amanti sono sempre quelli di migliorare ancora di più la nostra vocazione canora. E tramandare la tradizione corale a cui ci siamo ispirati, principalmente tipo Beppe Di Marzi, Malatesta, non tralasciando il coro della Sat, della quale tutti i cori praticamente si sono ispirati. A rivederci, oh bella, la, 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 quando che il cielo vorrà.